Nooo Era una panatta, si Era una panatta, si, si Nooo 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 Out Out Bravo bravo, bravo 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 30 ho visto la golmenia poco fa giocano insieme a golmenia non so, best friends forever no, no fa sto twitter uuuuh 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 eeeeeee bastia bravo bravo uuuuuh uuuuh fuori fuori siiii E dai, porta giallo, vantaggio, percini. Bravo. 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 Vantaggio, magra. Bravo. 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 bravo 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 No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No. No, no. No, no.